Come togliere le macchie di vino dai tessuti, consigli e trucchi. Il vino, specialmente in compagnia, è una bevanda che non può mancare sul tavolo. Basta una piccola distrazione che il rovesciarsi di un bicchiere di vino possa creare non poco scompiglio. Non solo macchia tovaglie e camice, ma occorre davvero fare attenzione perché il vino ha la capacità di legarsi ai tessuti. Se non trattate correttamente, le macchie possono restare anche dopo il lavaggio. È molto importante quindi intervenire velocemente. In questa guida cercheremo di fornirti i consigli migliori per risolvere questo problema. Come togliere macchie di vino rosso con il dentifricio? Come togliere macchie di vino rosso con acqua frizzante? Come togliere le macchie di vino rosso con acqua ossigenata? Come togliere le macchie di vino bianco con bicarbonato? Come togliere macchie di vino con latte o succo di limone? Come togliere le macchie di vino rosso dalle tovaglie? Come togliere macchie di vino rosso con il dentifricio? È importante sottolineare che non va utilizzato un dentifricio sbiancante. Questi dentifrici sono tendenzialmente più aggressivi. Dopo aver spalmato il dentifricio sulla macchia, lasciarla agire per qualche ora. Rimuovere il dentifricio sotto acqua corrente. Non utilizzare questo metodo su tessuti delicati. Come togliere macchie di vino con acqua frizzante? L'acqua frizzante aiuta a non far fissare la macchia di vino. L'acqua frizzante, se si agisce tempestivamente, è un ottimo modo per fermare l'azione del vino. Come togliere macchie di vino con acqua ossigenata? Questo metodo è particolarmente indicato per tessuti bianchi e se le macchie sono fresche. Per ottenere un buon risultato occorre creare una soluzione al 50% di acqua ossigenata e al 50% di detergente liquido per lavatrice. Strofinare la macchia con una spugna e sciacquare con acqua fredda. Come togliere le macchie di vino rosso con bicarbonato e vino bianco? Ci rendiamo conto che pensare di lavare una macchia di vino rosso con del vino bianco possa essere strano, ma con l'aggiunta di bicarbonato possiamo fare grandi cose. Cospargere la macchia di vino rosso con del vino bianco, aggiungere del bicarbonato e lasciarlo riposare per qualche ora, rimuovere il bicarbonato in eccesso e procedere con un lavaggio normale. Come togliere macchie di vino con latte o succo di limone? Un metodo particolarmente efficace comprende l'utilizzo di latte. Prima di cospargere la macchia di vino con del latte, asciugare la macchia con carta assorbente o con un panno. In un secondo momento, coprire la macchia con del latte, lasciare agire e poi lavare in lavatrice. Se la macchia di vino risulta essere vecchia o secca, munirsi di succo di limone e cospargere la macchia di succo. Aggiungere al succo di limone una parte di sapone liquido. Se ci si trova di fronte a un capo delicato, utilizzare solo del succo di limone concentrato. Come togliere le macchie di vino rosso dalla tovaglia? Per togliere le macchie di vino rosso dalla tovaglia possiamo prendere due strade differenti. In un primo caso abbiamo il limone e nel secondo caso abbiamo il sale. Se optate per il primo metodo, cospargete la macchia di succo di limone. Lasciate agire per 10-15 minuti, poi procedete con il lavaggio. Per il secondo metodo, mettere del sale sulla macchia, lasciare agire per qualche minuto e versare dell'acqua bollente sulla macchia. A questo punto procedere con il lavaggio.